Va ora in onda Cultura e Arte con il professore Andrea Rognoni. Eccoci La qua. linea. Sì, grazie. Siamo pronti per una nuova puntata di cultura popolare italiana. Nella prima parte parliamo della famiglia Meneghina. Sono 100 anni, pensate un po', che la più importante associazione che diciamo si è dedicata alla lingua milanese, ma anche a usi e costumi e tradizioni del popolo meneghino, vive questa famiglia, appunto, si chiamano famiglie in tutta Italia, perché la concezione molto importante, questo in cultura popolare, è che in una città non ci siano famiglie diverse, ma un'unica grande famiglia. Ecco, allora la famiglia Comasca, appunto la famiglia Meneghina, la famiglia Bulgnesa. E a proposito di Bologna, voglio rispondere a Franco che mi ha scritto una mail dicendo guardi prof che non ha citato all'interno della pur bellissima trasmissione dedicata ai dialetti, alle lingue umbre, il castellano. Certo, non l'ho citato perché l'avrei citato assieme ai cosiddetti dialetti romagnoli. Il problema della zona di Città di Castello, che è una zona estremamente affascinante, è l'estremo nord dell'Umbria, è legato alla questione macro-romagnola, cioè esiste una plaga che comprende ovviamente l'intera Romagna, a est di Imola per arrivare al mare e per andare su verso il monte, ma esorbita dal contesto regionale emiliano-romagnolo, perché va a comprendere l'intera provincia di Pesaro e appunto la parte più a nord della provincia di Perugia, con Civita, io la chiamo Civita Castellana, in realtà esiste un'altra Civita Castellana molto bella in Italia, è Città di Castello. Città di Castello, andate a visitarla, è veramente unica nel suo genere. Pensate che è la patria di una famosa attrice, indovinella, forse la più bella attrice italiana di tutti i tempi, e poi soprattutto è una città dove si parla ancora una lingua con accento romagnolo, specie nelle campagne. Nella parte del centro cittadino è riuscita ad arrivare però la parlata umbro-marchigiana, che si mischia col romagnolo. Ecco, comunque ritorneremo quando parleremo appunto delle parlate romagnole sul caso di Città di Castello. Comunque è un caso davvero unico, ecco, perché poche altre regioni si assiste a un mixage di questo tipo. Quindi ecco, questa era la risposta a Franco. Dopodiché parliamo di sta famiglia Meneghina, ma nella seconda parte ecco il nostro ospite Paolo Gulisano, impegnato a raccontarci accuratamente la Madonna del Rosario, che altra non è che la cosiddetta Madonna di Lepanto, che ha favorito la vittoria a Lepanto tantissimi anni fa. E poi ovviamente, siccome lui la sa lunga, così come si dice, la sa lunga su tutte le apparizioni mariane, ci ragguaglierà anche su un'altra apparizione alla quale si sta dedicando negli ultimi tempi, dal punto di vista sempre della cultura popolare, si badi bene, quindi in chiave antropologica, cioè la Madonna di Bonate, che è una Madonna novecentesca, naturalmente, piena di caratteristiche tipicamente moderne, sulle quali appunto lui ritornerà sicuramente. Quindi quello che importa è poi la maniera con cui la dimensione popolare di impianto cristiano è riuscita insomma in qualche modo a decodificare i messaggi arrivanti secondo la credenza tipica di questa religione, arrivanti dal cielo.
La famiglia Meneghina. La famiglia Meneghina è una famiglia famosissima, cioè non si sta parlando di una famiglia qualsiasi, e il concetto proprio che la Milano posta entro le mura spagnole in modo particolare, sapete che addirittura ha una forma di cuore, perché così vollero gli spagnoli, ma la Milano anche che si allarga verso il contado, magari rischiando di diventare un po' ariosa, come si suol dire, ma è una semplice battuta, viene diciamo vista da questa associazione che, come dice il libro che ho davanti, una voce lunga un secolo, 1924-2024, è la famiglia che compie 100 anni. La famiglia di chi parla meneghino, di chi parla ambrosiano, di chi parla una lingua, il milanese, che è nota anche in diverse parti d'Europa e del mondo, ma che non ha acquisito ancora quella dignità assoluta che hanno alcune lingue. Ritengo personalmente, essendo nato a Milano, che la questione meneghina sia molto complessa e si riallacci alla vocazione universale che ha sempre tenuto la bella città del Duomo e della Madonnina. Certamente il problema è che nella misura in cui Milano ha accolto il mondo intero, avrebbe meritato di essere ricambiata non solo con le 1000 lingue che si sentono lungo le sue vie, ma anche con il riconoscimento irreversibile appunto dello statuto di lingua milanese. Quindi quello che importa di più è valutare come la maggiore associazione, noi siamo la maggiore associazione, invece io sono il direttore del Centro Regionale di Culture Lombarde, la mia è un'associazione che guarda a tutta la Lombardia, è un'associazione regionale. Loro, i protagonisti, di cui si parla ampiamente anche attraverso fotografie, di questa associazione guardano a Milano. Quindi le edizioni sono, per chi volesse acquistare il libro, che ha un costo di 40 euro circa, edizioni TEP, edizioni d'arte. Il libro racconta proprio questi 100 anni attraverso tantissime realtà, il teatro, che è stato molto importante, ovviamente la figura di Carlo Porta, l'intreccio con la Chiesa ambrosiana, ma anche la vita dei principali protagonisti. Pensate a Orio Vergani, che favorì la rinascita di Milano, pensate al tesoro che si può scoprire soltanto nelle biblioteche, come la Biblioteca Ambrosiana, alla Società del Giardino, che è molto collegata adesso. Tra l'altro vi do la notizia che è entrato a far parte del consiglio del comitato scientifico della famiglia Meneghina anche il nostro amico Enrico Elli, che è stato assessore alla cultura provinciale di Monza Brianza negli anni d'oro e che adesso appunto assieme a Antonello Negri, Pierluigi Amietta, tutti studiosi di fortissimo calibro, Novelli, Salsi, Donati e Torretta sono i consigliori, si diceva una volta con una battuta infelice, insomma quelli che fanno parte del comitato scientifico. Peraltro l'associazione è legata ad alcuni personaggi canonici come Edoardo Teodoro Brioschi, presidente onorario, Alessandro Gerli che è l'attuale presidente, poi ancora De Vitini, Osnago Gadda, Bonomelli ed altri. E c'è anche Gianfranco Scotti che noi conosciamo bene come attore magistrale in lingua milanese.
Ora, la famiglia è stata preziosa, la famiglia Meneghina, perché è riuscita a raccontarci un sacco di cose autentiche, cioè non solo come si parla e come si deve parlare la lingua meneghina, perché esiste una grammatica anche, che già vi citavo in altre occasioni, ma che è importante perché senza la grammatica una lingua viene ritenuta zoppa, no? Pensate se l'italiano non avesse una grammatica, che in teoria dovrebbe essere insegnata a scuola. Cioè io l'ho insegnata come docente di lettere, ma voglio dire, non tutti fanno questa scelta, poi ci sono sfumature diverse. Però senza la grammatica nessuna lingua è in grado di vivere e di prosperare, perché viene ritenuta incapace di fondarsi su delle regole. Ci sono delle regole che, appunto, lo dice la parola stessa, regolano la lingua che noi vogliamo dignificare, cioè rendere degna di questo nome. Ora, nata negli anni 20 del secolo, la famiglia si è poi dedicata in realtà ad almanacchi calendari che sono diventati canonici, davvero ben confezionati. In questo libro si raccontano tutte le pieghe, anche si cita una mostra tenuta a Palazzo Sormani, si cita gli artisti disegnatori che hanno collaborato a queste rubriche tipiche dei calendari, alla rivista Famiglia Meneghina. Si citano tante altre occasioni di convegno, di conferenze, di apparizioni televisive e radiofoniche. Si parla del Gazzettino, della Rassegna, tante altre riviste che hanno parlato della Meneghina. C'è stato un collegamento con lo sport, a partire dall'Ambrosiana Inter degli anni d'oro, quando la sede era Palazzo Turati, perché poi è stata trasferita nell'attuale più centrale. Ma quello che importa è capire che un vero milanese, anche se io sono nato e cresciuto a Milano, però anche se viene da fuori e vuole assumere così il titolo di milanese autentico, non può non andare agli incontri della famiglia Meneghina, non può farsi riconoscere come socio e attivista di questa famiglia, perché la famiglia Meneghina è il vero cuore della realtà lombarda. E penso e ritengo, senza sognare troppo, che un autentico federalismo non possa non valorizzare ulteriormente tutto quello che la famiglia Meneghina ha fatto e che è destinata a fare nel tempo. Dal punto di vista pratico, che è quello che ci interessa di più, va migliorato ancora, se ce ne fosse bisogno, il rapporto col mondo musicale, per esempio, perché è indubitabile che le canzoni in milanese sono in crisi. È un momento che sta passando nel nuovo secolo, nel nuovo millennio, non particolarmente eclatante la canzone milanese. Dopo gli anni d'oro che conosciamo, gli anni 60, 70, 80, però qualcuno è morto, altri sopravvivono, alcuni giovani li conoscete, ma non si riesce più a dare la marcia, la quinta, la sesta marcia alla canzone milanese. Adesso anche la stessa Ornella Vanoni che citavo, che ha cantato delle canzoni in milanese, sembra non avere più voglia di ricordare bene tutto quello che è stato il suo legame con questo mondo. Per esempio, al di là ovviamente del valore indiscusso della grande cantante, ma poi più in generale il problema è proprio la visibilità. Perché? Perché una volta di Milano e implicitamente della famiglia Meneghina se ne parlava anche in televisione, adesso se ne parla pochissimo, anche purtroppo nelle edizioni regionali. E
e questo è un destino che riguarda anche il nostro centro regionale delle culture lombarde, che sì, è stato citato qualche volta, ma non è che noi in assoluto come associazioni e come gruppi di ricerca e di esercizio delle culture locali chiediamo più spazio per forza. Abbiamo comunque un seguito, perché ci sono tantissime persone che ci seguono, leggono i nostri libri, seguono le nostre conferenze, eccetera. Certo, il mondo è così cambiato che non si sente più quella voce forte che riguarderebbe proprio le culture locali, in dialogo costante con le culture, con la cultura nazionale. Questo vale un po' per tutta Italia. Quindi tutto quello che è cultura popolare sembra apparentemente in crisi, ma va appunto probabilmente rifondata e rilanciata nella maniera giusta, e cioè in un clima che è quello di una dimensione diversa dal Novecento. E quindi questo è un problema che sicuramente chi presiede e presiederà dopo 100 anni di vita l'associazione, la famiglia Meneghina, dovrà porsi in maniera fondamentale e costante. Sappiamo che ci sono diverse linee di pensiero anche all'interno della famiglia Meneghina come difesa della lingua milanese. C'è chi si arrocca su posizioni più classiche, insomma, del tipo occorre parlare sempre secondo il canone tradizionale. C'è chi invece apre a esperienze di mutamento e di variabilità dell'elemento, per esempio, morfologico e del vocabolario. È una vecchia querelle che è stata affrontata anche da emeriti studiosi, miei colleghi, ma che certamente non ha portato a una risoluzione definitiva. Presto avremo da queste onde l'intervento speciale di un giovane che si sta dedicando, diciamo, sotto la lente dei nuovi media, in particolare Wikimedia, è Brian Sciretti, e ce l'avremo ai nostri microfoni per cercare di capire cosa realmente si può fare da questo punto di vista, cioè alla luce comunque di un rilancio complessivo della cultura popolare sotto una luce nuova, perché questo un po' è il problema che ci si pone in generale, ma questo riguarda, guardate che non è una nicchia, riguarda una trasversalità di questioni: la musica, il Festival di Sanremo, il nuovo varietà televisivo, il modo con cui si riesce a parlare ai giovani senza dimenticare i nostri antenati e quello che sapevano o come parlavano. Sono tanti gli aspetti che meriterebbero, dal mio punto di vista, una collocazione scolastica e universitaria maggiore, più visibile, più tangibile, ma che purtroppo, ecco, finora nessun governo, per esempio, ha come dire, appoggiato fino in fondo. Non fosse altro appunto che chi sapete di chi sto parlando, sta facendo il possibile all'interno anche del governo stesso, e l'attuazione del programma dell'autonomia differenziata sicuramente porterà dei vantaggi grandiosi, ne sono convinto, sotto questo punto di vista. Ma dall'altra parte abbiamo anche altre formazioni culturali politiche che premono affinché cioè, diciamo, ci sia ancora una visione un po' troppo centralista della faccenda, e che quindi non colgono in fondo il significato di un'Italia veramente plurale, che sia in grado di soddisfare tutti i gusti e tutte le necessità. Ma questo è un altro discorso. La famiglia Meneghina, quindi, è una famiglia che ha sempre visto anche autori poetici di successo. Si è spenta qualche giorno fa, vale la pena parlarne, Ada Lauzi. Ada Lauzi è stata una voce straordinaria della cultura poetica in lingua milanese, e purtroppo se n'è andata, è vero, in cielo, e ha raggiunto la miglior vita anche lei. Lei collaborava ampiamente proprio alla famiglia Meneghina, la si poteva vedere in sede anche spesso,
e di là, insomma, di tutta l'attività più strutturale, appunto, la grammatica, il lessico, eccetera, molto importante rimane la poesia. Presto da queste onde parleremo anche e ancora di un altro defunto illustre degli ultimi anni, che è Franco Loi, e vedremo di ricollocare la figura indubbiamente rivoluzionaria di Franco Loi anche rispetto a contesti portati avanti dalla famiglia Meneghina. Ecco, forse per chi segue un po' questo dibattito sarebbe bene che si ricostruisse un dialogo fra le nuove frontiere della poesia identitaria e la tradizione, che so, portiana o tessiana a Milano, perché se no, ovviamente parlo come direttore del Centro di Cultura Lombarda, se no rischiamo veramente di perdere di vista il senso ultimo di una sfida che è insita in una volontà di abbraccio reale verso la gente, verso tutto quello che costituisce il popolo nel passato, nel presente e nel futuro. E devo dire appunto che ringraziare ancora questa radio che mi dà la possibilità, attraverso questa trasmissione, di parlarne e di approfondire questi aspetti. Nel mondo radiofonico e televisivo, oggi che si celebrano i 100 anni della RAI, devo dire che c'è poca roba, veramente non si riesce a stare sul pezzo in alcune trasmissioni, spesso e volentieri, e quindi non si riesce a valutare fino in fondo il senso e l'importanza di una scommessa legata alle nostre piccole e grandi capitali, Milano, Bologna, Firenze e certamente anche Roma e Napoli, senza parlare poi delle isole, che già di per sé sono delle proposte identitarie autonome che la natura ha forgiato. Certo, cioè, che cosa, l'abbiamo detto altre volte, che cosa ha caratterizzato gli ultimi 30-40 anni? Il fatto che la particolare difficoltà di approccio che presenta la lingua meneghina rispetto a uno standard italiano tout court, forgiato spesso sul romano e sul napoletano, ha fatto sì che si sia creata una forma di marginalità. Ma nella mia voce, nel mio tono, non c'è nessun spunto di ripicca da questo punto di vista. Abbiamo detto tante volte che l'Italia vera che nascerà finalmente, come io mi aspico nel mio libro, sarà federale in tutti i sensi, sarà veramente autenticamente federale, come diciamo consiglio inter pares di persone che hanno lo stesso valore, la stessa importanza, dalle Alpi alla Sicilia. Questa è la scommessa vera ed autentica, pur inquadrata all'interno di quel sovranismo che ha caratterizzato e tuttora caratterizza la scommessa politica degli identitari. Quindi vediamo un po' la situazione. Chiudo allora ricordando La famiglia Meneghina, una voce lungo un secolo. Le trovate nelle principali librerie 1924-2024, TEP edizioni d'arte. È un libro che non vi deve spaventare dal punto di vista del costo, una quarantina di euro, perché vale la pena essere comprato veramente da quelli che amano la loro città, milanesi, ma anche dai lombardi, che in qualche modo affluiscono spesso e volentieri nella capoluogo di regione e ne assorbono la quintessenza. In un mutevole scambio, questo è chiaro, perché se il gioco inter pares vale a livello nazionale, deve valere anche a livello regionale. Però chi mi segue da tempo sa che io sono attentissimo sempre alle voci di una Bergamo, di una Brescia, di una Sondrio, di una Lecco, di una Como, di una Cremona, Mantova, e quando spero uscirà al più presto, perché è un'opera faticosa,
verrà confezionato l'ultimo nostro libro del Centro Regionale delle Culture Lombarde, che riguarda la storia urbana degli ultimi 2 secoli, capirete quanta importanza viene data proprio a tutte le città, e a tutte le meravigliose città che, secondo la lezione di Carlo Cattaneo, dovevano costituire il nerbo vero e profondo di ogni regione d'Italia, ecco, all'interno di quello che era il progetto da lui chiamato Stati Uniti d'Italia. Stati Uniti, United States of Italy, non in senso filoamericano, cioè usiamo l'inglese qui in maniera per capirci sul significato reale, inter pares, e in senso autenticamente federalista, etnoregionalista, ecco, di queste compagini, di queste realtà che noi abbiamo descritto in questa trasmissione come in altre, sia a livello popolare sia a livello effettivamente più dotto, per l'amore stesso che concepiamo, per esempio, verso la lingua italiana, nella stessa misura in cui concepiamo per tutte le lingue, per tutte le espressioni del territorio nazionale. Noi siamo arrivati al break, ci sentiamo dopo con Paolo Gulisano. A dopo! Porta con te ovunque Radio Libertà. Scarica la app per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti? Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. 7 ottobre 2023, 7 ottobre 2024, in memoria delle vittime del terrorismo islamico. A un anno dal terribile massacro del 7 ottobre, il nostro pensiero va al popolo israeliano, ai bimbi uccisi in culla, ai giovani strappati alla vita, alle donne stuprate, a chi è morto in prigionia e a chi è ancora tenuto in ostaggio, per ricordare sempre il diritto di Israele ad esistere, a difendersi e a convivere finalmente in pace coi popoli vicini contro l'orrore del terrorismo islamico, per non dimenticare mai. 7 ottobre 2023, 7 ottobre 2024, in memoria delle vittime del terrorismo islamico. Ehi tu, non trovi più il segnale di Radio Libertà sulla tua radio DAB? Non disperarti, risintonizza! Sì, ma come? È facile, tasto menu, poi scegli il tasto corrispondente alla ricerca automatica dei canali, attendi qualche minuto e tutte le stazioni DAB della tua zona saranno disponibili. A te la linea. Eccoci qua, allora stiamo tentando di metterci in contatto con Paolo Gulisano, è vero, riferisco ancora, mi permetto il numero 349 2113 406, 349 2113 406, sapete che lui è sempre, anche come medico, impegnatissimo per salvare, si può dire, vite umane, quindi dobbiamo avere pazienza. Intanto vi presento una signora speciale, la Madonna del Rosario. Come tante volte ho detto, non è una trasmissione fideistica, questo, cioè non siamo su Radio Maria, è una trasmissione che valuta le feste, ora sta squillando, speriamo che risponda, valuta le feste del calendario come tradizione popolare. La Madonna del Rosario, istituita a suo tempo, vero, adesso sentiremo anche, ce lo dirà Paolo, è una Madonna molto importante, perché è intervenuta, secondo la tradizione cristiana, è intervenuta nella battaglia di Lepanto il 7 ottobre 1571, quindi tantissimi secoli fa e lustri fa, a salvare l'umanità. Che senso a salvare l'umanità? Nel senso che lì erano impegnati in questa guerra le forze a difesa dell'Occidente, perché
il pericolo di invasione islamica era altissimo, è vero. Quindi siamo a Lepanto, in una località marittima greca del mondo ellenico, dove appunto c'è questa possibilità di ricordare ora, grazie a Golisano, quanto effettivamente accadde. Ne abbiamo già parlato altre volte, perché non solo nella tradizione cristiana, ma proprio nella tradizione metapolitica del movimento federalistico c'è questa, che voi sapete, insomma, essere nominato LN, dunque c'è questa volontà, anche ieri è stata chiarita da chi ha parlato sul palco del famoso Sacro Prato, ma appunto la volontà di recuperare il senso di una icona che volgarmente viene chiamata Madonna del Rosario, perché è anche legata proprio alla tradizione del cosiddetto rosario, cioè la possibilità di chiedere un'intercessione diretta della Mater Dei nei confronti del popolo affranto o del singolo malato. Naturalmente tutto questo significa concretamente vedere le cose in una maniera tale da rilanciare l'idea di una difesa, di un meccanismo, per carità, non di offesa, ma di difesa della realtà, perché la realtà nostra occidentale in questo momento è in grave pericolo. Il nostro regista sta tentando l'impossibile e quindi per adesso non riusciamo ancora ad avere Paolo in linea. Pensate che è lui che ci ha proposto di parlare, qualche giorno fa l'abbiamo sentito, e ci ha proposto di parlare proprio di questa importantissima realtà. Per cui è solo una questione di impegni che lo gravitano verso altre necessità umane. Sapete poi quanto Paolo Golisano abbia combattuto a favore di una soluzione alternativa ai tempi del Covid rispetto a quella che era la proposta del governo di sinistra, che poi tutti quanti in qualche modo abbiamo accettato e abbiamo dovuto effettivamente subire. Quindi non spaventatevi sotto questo punto di vista, perché i nostri interlocutori sono sempre all'altezza e mai tradiscono la missione anche intellettuale che effettivamente è stata data a loro per una serie veramente importante. Quindi sta riprovando il nostro al cellulare per avere una conferma. 349 211 3406. Lui non ha problemi anche a far sapere con quel suo telefono, già così come è impegnato poverino, ma la Madonna del Rosario è la Madonna di Lepanto, è stata citata ieri, abbiamo detto la Madonna di Lepanto è quella che ha soccorso e che ha permesso dal punto di vista della fede, che non ci crede, non esiste questa realtà, ma per chi ci crede esiste ed è ancora importante oggi. Cioè è importante sul piano del rapporto con l'ultraterreno chiedere un'intercessione nei confronti di una divinità molto importante per il pantheon mitologico cristiano, una divinità che è in grado di aiutare, come stanno facendo gli uomini di buona volontà, a difendere i valori della nostra società. Diciamo, nel nostro piccolo lo facciamo anche con questa trasmissione, ecco. Lo facciamo anche con questa trasmissione perché è una trasmissione che ha sempre, assieme alle altre mie trasmissioni in generale, ma anche se voi sapete il mio eclettismo, interesse di arte, filosofia, 10.000 elementi che sono significativi, ma chi a vari livelli, in varia forma, anche direttamente politica, ma anche in senso più lato, come divulgazione della tradizione sia cristiana ma anche pre-cristiana dell'Occidente, eccetera, eccetera,
si è votato a questa missione per riuscire in qualche modo a salvare il salvabile, perché qui siamo complice, ecco, una modalità di pensiero ed azione tipica soprattutto delle forze che governano l'Unione Europea da una parte, ma anche del mondialismo in senso lato, che ha permesso così un impercettibile, lento ma inesorabile tramonto dell'Occidente. Ecco, tutto questo è veramente grave, perché ecco, la parola grave significa pesante. È pesante perché noi non abbiamo ancora, e non tutti hanno, la percezione di come le nostre tradizioni siano costantemente offese ogni giorno, implicitamente attraverso il presunto atto come dire, estremamente ritenuto, estremamente solidale, ecco, di favorire l'ingresso di tradizioni, di culture e di comportamenti religiosi diversi dai nostri. E tutto questo naturalmente ha concepito la faccenda in maniera tale che noi che siamo qui a parlare ieri e oggi, nel giorno proprio del 7 ottobre, di che cosa? Della difesa della nostra civiltà, passiamo per razzisti, xenofobi e quant'altro. Tra l'altro, il fatto che il 7 ottobre del 2023 sia accaduta la grave offesa arrecata al popolo israeliano da parte di un mondo che insomma eredita antiche virtù, ma anche spesso antichi vizi che si erano appalesati già nel Cinquecento e che avevano costretto il mondo occidentale, attraverso una sorta di santa alleanza, a difendere a Lepanto tutto quello che era allora effettivamente difendibile. Ecco, e il 7 ottobre rischia per i giovani di passare semplicemente come la data solo di quella roba lì, insomma, di quella grave offesa arrecata da Hamas. E il che adesso ci sta, nel senso che ha senso parlarne a livello di cronaca o di storia recente, ma che va poi ricondotta ancora a quella antica faccenda della battaglia di Lepanto. Io volevo sentire proprio da Gulisano cosa ne pensa sulla liaison simbolica fra questi elementi, e naturalmente ragionando sempre in termini culturali e non direttamente politici. Evidentemente la sua missione sovrana, nonostante l'età già anche avanzata, cioè quasi mi raggiunge tra i 60 e i 70, ma questa grande missione che lui si è dato nella sua vita, Paolo appunto, di soccorrere gli infermi e di sanare i malati, gli impedisca in questo momento di parlare. Noi andiamo avanti perché oltre alla Madonna del Rosario, quindi la Madonna di Lepanto, va citata la Madonna di Bonate. Ma la Madonna di Bonate, eccolo qua che è ritornato alla voce umana recepibile attraverso Radio Libertà. Pronto Paolo? Pronto? Eccomi qua Andrea, buongiorno, ben ritrovato. Eccoci. Allora, io stavo parlando della Madonna del Rosario, che è legata Sì. certamente anche a quella meravigliosa preghiera, vero, che contraddistingue chi si pone di fronte alla Mater Dei, ma che poi in realtà ci riconduce storicamente, culturalmente, spiritualmente alla Madonna di Lepanto. Vogliamo dire qualche parola in più di quella che io ho già detto, che poi naturalmente tu proferisci con più solenne e profonda conoscenza. A te la parola, Paolo. Grazie Andrea. Allora, della Madonna del Rosario sappiamo che è legata anche a questa data, il 7 ottobre, la battaglia di Lepanto, una battaglia decisiva nella storia della cristianità, nella storia d'Europa, quando appunto la flotta cristiana europea, ma non c'erano tutti i paesi europei, c'erano paesi europei che facevano affari con l'impero ottomano e quindi si guardarono bene dall'intervenire.
e così come appunto quando ci fu il secolo successivo alla battaglia di Vienna, e anche qua abbiamo sempre detto, ci siamo un po' illusi di dire insomma l'Occidente, l'Europa che contrapposta all'impero ottomano, all'Islam, ma non erano tutti, sono alcuni paesi particolarmente sensibili al tema, tra cui appunto anche molto l'Austria, quindi Giovanni d'Austria fu appunto il condottiero che vinse la battaglia di Lepanto, e il Papa ringraziò la Madonna per l'aiuto. Il Papa era San Pio V, che era un Papa nelle nostre terre, Michele Chislieri, quindi un Papa proprio, diciamo così, di queste nostre terre del nord Italia, dove c'era una profonda fede mariana. E quindi la Madonna del Rosario, la Madonna di queste preghiere molto particolari. Ci sono stati tanti santi che hanno detto che questa preghiera è una preghiera molto particolare, una preghiera, come dire, reiterata, con un certo numero appunto di Ave Marie, di Pater Noster, di Gloria al Padre, eccetera, quindi con una cadenza ma anche con una sapienza teologica non indifferente. Purtroppo nella baldoria post-conciliare venne considerata una devozione superata da vecchie donnette che sgranavano appunto il rosario in chiesa, e invece no, è una preghiera molto molto importante, e tanti santi hanno detto che è anche una preghiera potente proprio per sconfiggere il male, quindi non solo le navi turche 500 anni fa, 400 anni fa, ma anche ora il male che ci affligge, con cui abbiamo a che fare quotidianamente. Quindi una devozione bellissima, e una devozione anche che è stata diffusa dall'ordine domenicano. Ecco, anche qua l'ordine domenicano è un ordine importante, anche perché appunto anche qui nasce un po' nella nostra terra, perché è vero che il fondatore era spagnolo, San Domenico Guzmán, ma San Domenico Guzmán, non tanti lo sanno, ma è sepolto a Bologna, venne a Bologna, perché Bologna aveva un'università che era una delle più importanti di tutta Europa, quindi si stabilì a Bologna, poi da Bologna l'ordine, il grande ordine domenicani, ordine come dire dei predicatori, così venivano chiamati, perché contrastavano le eresie, perché combattevano con la dialettica gli eretici, e quindi però appunto non solo cultura, non solo omiletica, ma anche devozione. E la devozione al rosario venne proprio diffusa da quello che è stato per lungo tempo il più colto degli ordini religiosi, cioè l'ordine religioso domenicano. Quindi questo è stato un po', diciamo, Andrea, la storia remota di questa devozione, che grazie a Dio, come dicevamo, nonostante i rivoluzionari all'interno della Chiesa, post-conciliari, ricordo contro il rosario si era battuto padre Turoldo, non so se qualcuno tra i nostri ascoltatori che ha qualche cappello grigio se lo ricorda, questo pretone progressista, poeta, un buon poeta, niente da dire, però come dire molto molto progressista, che cercava di, come a suo dire, aggiornare la Chiesa. E un giorno, in un incontro che aveva tenuto, che teneva in chiesa, spezzò la catena spezzò proprio la corona del rosario, buttando giù tutti i grani, dicendo che bisognava superare quel tipo di devozione. Incredibile. Sai che si parlava di forcone, il triforcone del demonio, Balducci, Ernesto Balducci, padre Davide Turoldo e Franzoni negli anni 70-80. Incredibile. Personaggi usciti da non so da quale tenebra. A te ti ridò la parola. Ecco, noi avevamo anche non ho sentito bene la domanda, scusami Andrea, me la ripeti? No, adesso ti dicevo una battuta che circolava, un po' ironica,
il triforcone del demonio, Franzoni, Ah. Turoldo e Balducci. Era una Ecco, è battuta, vero. va bene? No, sì, hai ragione, avevo sentito male. No, torniamo a noi, torniamo alla Madonna. E come dicevamo prima, molto spesso si pensa che queste devozioni, proprio come dire, anche emotive, forti, preghiere del cuore, siano così una prerogativa di culture e anche di geografie molto mediterranee, eccetera. Invece anche le nostre terre lombarde, piemontesi, eccetera, hanno conosciuto una grandissima fede e devono tornare, dobbiamo tornare alla fede dei nostri vecchi, alla fede dei nostri padri. E mi piace oggi ricordare, oltre a Madonna del Rosario, anche un argomento che ho trattato recentemente sulla stampa, cioè le apparizioni avvenute 80 anni fa, nell'estate del 44, a Ghiaie di Bonate, vicino a Bergamo, in provincia di Bergamo, un paesino che diventò, a un certo punto venne definito la Fatima italiana, perché appunto così come a Fatima del 17, quindi in piena guerra, era apparsa la Madonna ai pastorelli di questa località del Portogallo, così nel 1944 apparve la Madonna a una bambina che si chiamava Adelaide Roncalli, nessuna parentela con il futuro poi Papa Giovanni XIII, e diede una serie di messaggi, apparve nel corso appunto di quell'estate, e la gente, nonostante anche la guerra, i bombardamenti, Bergamo era anche appunto il centro anche di una città importante, il centro anche di scontri tra anglo-americani, tedeschi, partigiani, eccetera, eccetera. La gente correva su questo posto, a vedere, incontrare appunto la bambina, questa bambina che aveva 7 anni, quindi molto piccola, e una straordinaria testimonianza di fede, ma che venne bloccata inspiegabilmente dalla Chiesa stessa, dove, come dire, la fece da protagonista, assurse quasi a protagonista un teologo della Curia di Bergamo, che appunto si recò subito come un falco sul posto, bloccò la bambina e in fondo appunto questo teologo era un esponente anche qua di quella specie di razionalismo presente già allora, cioè noi spesso insomma abbiamo manifestato delle perplessità sulla Chiesa del post-concilio, ma anche prima c'erano, come dire, coloro che preferivano l'abbraccio col mondo, il compromesso col mondo, con culture razionaliste, quindi l'apparizione, un evento così soprannaturale non era possibile. C'era anche un po' di, come dire, di snobismo da parte di questo monsignore, perché ma come la bambina, cioè, la Madonna appare proprio, non appare a me, non appare a un intelligente, non appare a un colto, non appare ai teologi, e appare invece alla figlia di contadini, in quel della provincia dell'Isola, così chiamata, con la zona bergamasca. Per cui venne messo tutto a tacere, e anche quella grande spinta spirituale che poteva venire da Bonate e diffondersi anche nel resto appunto della Chiesa in Italia e anche nel mondo, insomma sarebbe diventata una nuova Fatima, venne proprio soffocata sotto la dura disciplina ecclesiastica. E che cosa successe alla povera Adelaide? Successe veramente qualcosa di terribile, perché fu proprio quasi portata via la famiglia, obbligata a stare in un collegio di suore, quindi pensate, una bambina di 7 anni allontanata dalla famiglia. Oggi sarebbe reato portare via una bambina alla propria famiglia. Gli si impediva di venire in contatto con le persone, con i suoi stessi
familiari, fu una specie di isolamento, quasi una segregazione. È una parola dura, ma ci sono stati anche fior di libri sulla vicenda di Adelaide e delle apparizioni di Bonate, che davvero oggi richiederebbero alla Chiesa attuale un forte ripensamento, magari anche un pochino di mea culpa per quello che è successo. Poi appunto Adelaide aveva addirittura anche, poi, nonostante tutto quello che gli era successo, sentiva in sé una vocazione religiosa, voleva farsi suora, glielo impedirono anche questo, per cui alla fine si sposò e fece una vita da laica molto nel nascondimento, viveva nel nascondimento, nessuno sapeva più chi era e che personaggio era stato, lasciò Bergamo, lasciò la provincia di Bergamo, andò a vivere a Milano lavorando come infermiera. Ecco, una cosa bella, perché appunto anziché come avrebbe voluto dedicarsi alle anime delle persone, si dedicò ai corpi, diventando una bravissima infermiera, e Adelaide è morta una decina d'anni fa, quindi ripeto, dimenticata, mentre avrebbe potuto essere la Bernadette Soubirous o la Lucia, Suor Lucia di Fatima dei nostri. Tra l'altro è bellissimo vedere le fotografie di questa bambina dell'epoca, una bambina biondina, cicciottella, dal volto gentile, buono. Le fecero veramente di tutto, le fecero delle pressioni inenarrabili perché ritrattasse, perché negasse, perché dicesse che aveva mentito, che si era inventata tutto. Ecco, ripeto, siamo partiti da Lepanto, quando appunto un Papa addirittura riconosce un elemento soprannaturale in quello che era accaduto. Dice sì, abbiamo vinto con le nostre armate, abbiamo vinto con i nostri condottieri, ma prima di tutto ha vinto la Madonna del Rosario. Siamo arrivati adesso invece a una chiesa dove appunto il soprannaturale viene temuto, viene guardato così con sospetto, una chiesa che preferisce proprio la dimensione orizzontale, cioè semplicemente occuparsi del prossimo, occuparsi magari dei poveri, migranti, eccetera, eccetera, tutta orizzontale, e si è dimenticata il verticale, la dimensione verticale. Cioè, bravo, oserei dire si è dimenticata di Gesù. Si è dimenticata di Gesù. Senti, due osservazioni. La prima, linguistica. I Roncalli, cognome molto diffuso nel mondo orobico, è un cognome toponomastico perché esiste una località che si chiama Roncaglia nel comune di Corna Imagna, nella Valle Imagna. Così come esiste Rogno, Rognoni, che è stata in Val Camonica, perché noi dobbiamo tornare, capisci, il mio vecchio cavallo di battaglia, a scoprire le nostre vere radici, certamente anche spirituali. Senti, no, la seconda è più impegnativa, ma non c'è il rischio che i giovani che crescono oggi si ricordino il 7 ottobre solo come l'evento dell'offesa arrecata da Hamas al mondo ebraico e si dimenticano che è la Madonna di Lepanto? Scusa, è un po' provocatoria come domanda. Siamo alla fine, una battuta rapida perché siamo davvero purtroppo alla fine della trasmissione, sì, Paolo. Chissà, forse davvero c'era da parte di qualcuno l'intenzione di vendicare, tra virgolette, Lepanto, e d'altra parte, come dire, vi ricordate gli attentati dell'11 di settembre? Anche qua l'11 di settembre era la data, e molto probabilmente in un certo mondo estremista islamico non è dimenticata, della vittoria di Vienna, della vittoria della cristianità. Certo. A Vienna, quindi proprio l'11 di settembre, così il 7 ottobre probabilmente... Sono quelle coincidenze significative di cui parlava Carl Gustav Jung, Paolo. Esatto. Senti, e grazie tantissimo. Agatha Christie che diceva un elemento è un elemento di sospetto, due elementi sono una prova, ecco. È chiaro. Grazie veramente, grazie Andrea, in una grazie giornata davvero particolare.
che è stata ricordata anche ieri da un noto movimento politico. Ebbene, grazie ancora Paolo, e ti abbiamo sottratto alla tua missione naturale, che è quella del medico e quindi del datore d'amore e di salute. Grazie, a risentirci. Venezia risorga, Andrea, ciao. Lepanto risorga per sempre, a risentirci.